Di Francofortini, e tientele persante, e tientele persante queste sere, dell'anno nel mese ultimo, le nere, le di nafta e carbone lorde sere, tientele care, ghiaccio prega e neve, compatte chiuse, lunghe notti vere, quando tra gli echi estremi degli schianti, sui vomiti che chiazzano gli asfalti, l'epifania avrà menato via tutte le feste, il raggio del gennaio, stridendo ai vetri cremisi sue ire, ti chiederà, vecchia carne, di uscire.